La torta diplomatica, un dolce semplice ma che non delude mai! Per farla iniziamo preparando il pan di spagna con l'aiuto di una planetaria o uno sbattitore elettrico. Potete trovare la ricetta a parte sul nostro sito www.melarossa.it Una volta cotto e raffreddato, tagliamo i bordi del pan di spagna in modo da ricavarne un quadrato. Ora passiamo alla crema diplomatica. Per farla versiamo 300 ml di latte parzialmente scremato in un pentolino con mezza pacca di vaniglia e facciamolo scaldare fino a sfiorare il bollore. Nel frattempo, in una ciotola, versiamo due tuorli, 40 g di zucchero e 30 g di farina 00 e amalgamiamo il tutto. Quando il latte si sarà scaldato, eliminiamo la bacca di vaniglia e versiamo il latte sul composto di uova a filo, continuando a mescolare. Riportiamo tutto sul fuoco, continuando a mescolare fino a che la crema non si sarà addensata. Trasferiamo la crema in una ciotola e facciamola raffreddare con la pellicola a contatto. Adesso prepariamo la chantilly. Versiamo 150 g di panna freddissima in una planetaria, potete usare anche lo sbattitore elettrico, e montiamola fino a quando non avrà raggiunto una consistenza corposa. Aggiungiamo poi 15 g di zucchero a velo setacciato e amalgamiamola alla panna. Uniamo la chantilly alla crema pasticcera ormai fredda e mescoliamo fino ad ottenere un composto omogeneo. Passiamo la sfoglia, ricaviamo due quadrati della stessa misura del pan di spagna, bucherilliamo tutta la superficie per evitare che si gonfi in cottura e cospargiamole con lo zucchero a velo. A questo punto cuociamola in forno statico preriscaldato a 180 gradi per circa 15 minuti. Possiamo ora comporre la torta diplomatica. Poniamo su un piatto una delle due sfoglie e cospargiamola con la crema diplomatica. Adagiamo poi lo strato di pan di spagna e bagniamola abbondantemente con la bagna di Alkermes o Rum, ma se la bagna alcolica non vi fa impazzire potete farne una base di acqua e zucchero. Versiamo poi altra crema diplomatica e terminiamo con l'ultimo strato di sfoglia. Con una spolverata di zucchero a velo sarà perfetta!